Godute tensioni Senza fine la fame del tuo volto, la critica gratuita che cocciuta si alimenta, senza fine la mota di un fiume e l'amore di un corpo per la sua appendice, senza fine l'oppressione bellissima per la madre che nulla sa e tutto capisce, senza fine il movimento del cielo, le nuvole nere che ripulite tornano bianche e gonfie, senza fine il sollazzo del sesso, l'energia continua, alla conclusione potente, senza fine la morte che convincente offre alla vita la migliore scusa, senza fine infine la parola che poggiando su basi previste concede all'uomo di dar caccia all'anima. Grazie a tutti i nostri spettatori